Nel ricordo del verbo che ritorna sono stata per te Maria e Marta. Sei stato tu raccolto, la valigia carica soltanto dei tuoi amati poeti. Sia laude a te che come verbo vieni a portare la vera novella che parla al cuore e all'anima dei grandi. Benedetto sii tu che del Cristo divieni la voce e dell'amore la fiamma. Benedetto sii tu che sulle macerie edifichi l'amore e la speranza tra le creature. Anche i piccoli uccelli e le rose del giardino lo sanno e il profumo dei limoni si spande più forte in tua presenza. Tu sii laudato tra le creature perché anche dalla morte dolorosa si raccoglie i frutti della terra. Sii felice dei giorni senza storia che sono la storia di te che tutti amiamo. Chi dona non è solo mai che il mondo che ti ebbe vicino anche per un istante ti ridoni la luce essenza che tu intorno spandi per una creatura piccola come per una grande ed umile che ti riconosce. Sei sempre tu lo stesso e il nuovo che ci raggiunge nell'aperto come nel chiuso di una cattedrale la stanza in cui la tua voce si fa canto. La stanza in cui la tua voce si fa canto. la stanza in cui la tua voce si fa canto. Glorale glorale Grazie a tutti.